sposarmi? Fare il bravo? Sbalordire la ragazza che abita accanto col mio vestito di velluto e il cappuccio da Faust? Non portarla al cinema ma ai cimiteri? Dirle tutto sui lupi mannari, vasche da bagno e clarinetti biforcuti? Poi desiderarla e baciarla e tutti i preliminari? E lei che ci sta solo fino a un certo punto, e io capisco perché, e non mi arrabbio, non dico devi sentirlo, è bello da sentire. Invece la prendo tra le braccia, mi appoggio a una vecchia tomba corrosa e corteggio lei la notte intera, le costellazioni nel cielo. Quando mi presenta ai suoi genitori, impettito, coi capelli finalmente pettinati, strangolato da una cravatta, dovrei star seduto con le ginocchia unite sul loro divano da terzo grado e non domandare «Dov'è il bagno?» Come altrimenti sentirmi diverso da come sono, pensando spesso al sapone Flash Gordon. Oh, come deve essere tremendo per un giovanotto seduto di fronte a una famiglia e la famiglia che pensa «Non l'abbiamo mai visto, vuole la nostra Mary Lou!» Dopo il tè e i dolci fatti in casa mi chiedono «Cosa fa per vivere?» Dirglielo? Gli sarei simpatico dopo? Direbbero «Va bene, sposatevi, perdiamo una figlia ma guadagniamo un figlio». E domandare dopo «Dov'è il bagno?» Dio e lo sposalizio, tutta la sua famiglia, i suoi amici e solo un gruppetto dei miei, tutti malconci e barbuti che aspettano solo che arrivino i cibi e le bevande. E il prete mi guarda come se mi stessi masturbando e mi chiede «Vuoi questa donna come tua legittima sposa?» E io, tremante, cosa dovrei dire? Dico «Tortacolla!» Bacio la sposa e tutti quei cafoni giù manate sulla schiena. «È tutta tua, ragazzo!» Ah, ah, ah. E nei loro occhi qualche oscena luna di miele in atto. E poi tutto quell'assurdo riso, lattine che sbattono, scarpe, le cascate del Niagara. Orde di noi, mariti, mogli, fiori, cioccolatini, tutti che si riversano in alberghi accoglienti, tutti a fare la stessa cosa stanotte. L'impiegato impassibile che sa cosa sta per succedere, e lo sanno i cretini nella hall, lo sa l'uomo dell'ascensore che fischietta, lo sa il cameriere che strizza l'occhio, tutti lo sanno. Quasi vorrei non far niente, star su tutta la notte, fissare negli occhi quell'impiegato d'albergo gridando «Io nego la luna di miele! Io nego la luna di miele!» Correndo in smanie in quegli appartamenti quasi eccitati, urlando «Pancia di radio! Badile di gatti!» Oh, vivrei a Niagara per sempre, in una buia caverna sotto le cascate, starei seduto, il pazzo delle lune di miele, a escogitare il modo di rompere i matrimoni. Castigo dei bigami! Santo del divorzio! Ma sposarmi, rinsavire, come sarebbe bello tornare a casa da lei e sedermi vicino al fuoco mentre lei è in cucina, giovane e graziosa con il grembiule, a desiderare il mio bambino e così felice per me da lasciar bruciare il roast beef. E viene a piangere da me e io mi alzo dalla mia grande sedia patriarcale e dico «Denti di Natale, cervelli splendenti, sordità dei meli». Dio che marito sarei, sì sì, sposarmi! Avrei tante cose da fare, come strisciare nella casa del signor Jones a notte fonda e coprire le sue mazze da golf con libri norvegesi del 1920, o appendere una foto di Rambo alla mietitrice, o incollare francobolli di Tannutuva su tutto lo steccato di cinta, o quando la signora Kindhead viene a chiedere soldi per il fondo della comunità, afferrarla e dirle «Ci sono sinistri presagi nel cielo!» E quando il sindaco viene a chiedere il mio voto, dirgli «Quando li farete smettere di uccidere le balene?» E quando viene il lattaio lasciargli un biglietto nella bottiglia «Polvere di pinguino! Portatemi della polvere di pinguino! Voglio polvere di pinguino!» Eppure, se mi sposo nel Connecticut, sotto la neve, e lei dà alla luce un bambino
e io non posso dormire, stanco, morto. Passo le notti in piedi, curvo su una finestra silenziosa, il passato alle mie spalle, scoprendomi tremante nella più comune delle situazioni, consapevole delle responsabilità e non uno spalmaramoscelli né una minestra di monete romane. Oh, cosa sarebbe? Certo gli darei per capezzolo un tacito di gomma, un sacco di dischi rotti di Bach personaglio, appenderei della Francesca tutto intorno alla sua culla, cucirei l'alfabeto greco sul suo bavaglino e costruirei per il suo giardinetto un partenone senza tetto. Ma ho paura che non sarei un padre di quel genere. No, niente, niente campagna, niente neve, niente finestra silenziosa, ma frenetica, puzzolente, convulsa New York City. 7 rampe di scale, scarafaggi e topi sui muri, una grassa moglie reichiana che strilla da sopra le patate: trovati un lavoro! E 5 marmocchi mocciosi innamorati di Batman e i vicini, tutti sdentati e pieni di forfora, come quelle folle di pezzenti del XVIII secolo, tutti che vogliono entrare a guardare la TV. Il padrone di casa vuole il suo affitto. Drogheria Blue Cross Gas and Electric Knights di Columbus. Impossibile starsene comodi e sognare la neve del telefono, il parcheggio fantasma. No, no, io non devo sposarmi, non devo sposarmi mai. Ma se fossi sposato a una bellissima donna, sofisticata, alta e pallida, in un elegante vestito nero, lunghi guanti neri, con un bocchino per la sigaretta in una mano e un cocktail nell'altra, e vivessimo su all'ultimo piano con un'enorme finestra da cui vedere tutta New York e nelle giornate serene anche più in là. No, no, non riesco a immaginarmi sposato a quel piacevole sogno da prigione. Ma e l'amore? Dimenticavo l'amore. Non che io sia incapace di amore, è solo che l'amore mi sembra buffo come portare scarpe. Non ho mai avuto voglia di sposare una ragazza che somigliasse a mia madre, e Ingrid Bergman non mi è mai stata possibile, e forse adesso c'è una ragazza, ma è già sposata, e gli uomini non mi piacciono, e deve essere qualcuno, perché cosa sarà a 60 anni se non sposato, tutto solo in una camera ammobiliata con macchie di pipì sulle mutande e tutti gli altri sposati, tutto l'universo sposato tranne me. Ah, eppure so bene che se ci fosse una donna possibile così come io sono possibile, allora il matrimonio sarebbe possibile. Come lei, nel suo solitario fasto esotico, aspetta il suo amante egiziano, così io aspetto, senza 2000 anni, e il bagno della vita.